Istituto Fermi oggi Open Day, una domenica, una delle prime 3 domeniche che l'istituto sarà aperto per chi vuole conoscere, diciamo, le offerte formative della scuola. Ne parliamo con Elisa Casalicchio, dirigente scolastica dell'istituto. Oggi, come dicevamo, è la prima delle 3 domeniche di apertura della scuola al territorio per l'Open Day. L'altra sarà giorno 28, la prossima, e l'altra ancora il 4 di febbraio. Queste giornate di apertura al territorio sono molto importanti perché danno la possibilità alle famiglie, ma soprattutto ai ragazzi che devono intraprendere un nuovo percorso di studi, di poter conoscere qual è l'offerta formativa della nostra scuola. In questo percorso, diciamo, in queste giornate, gli alunni e le famiglie verranno accompagnate dai nostri professori altamente qualificati, ma anche dagli altri ragazzi che già frequentano questa scuola e che meglio degli altri riescono effettivamente a rendere conto di qual è la realtà scolastica che vivono ogni giorno. L'Istituto Fermi è un istituto che è radicato nel territorio, ormai è più da 60 anni che si trova nel territorio agrigentino e che sicuramente è riuscito in questi anni ad avere una propria, diciamo, tradizione culturale che gli permette di poter intrattenere rapporti con le aziende, dove questi ragazzi andranno sicuramente a trovare un'attività lavorativa. Non sono pochi i casi che in cui le aziende ci chiedono nominativi dei ragazzi che frequentano il nostro istituto, non da meno anche l'Enel e le Ferrovie dello Stato, e quindi trovano un'occupazione quasi immediatamente all'interno dell'anno dopo che si sono diplomati. Come dicevo, l'offerta formativa del nostro istituto è notevole. Noi abbiamo innanzitutto 3 sedi, questa di Aragona, una di Favara e un'altra di Racalmuto. All'interno del Fermi abbiamo 2 istituti, abbiamo l'istituto tecnico e l'istituto professionale. L'istituto tecnico vanta 5 indirizzi attivi, tra cui abbiamo la meccanica, la meccatronica e l'energia, abbiamo l'informatica e le telecomunicazioni, il sistema moda, abbiamo anche chimica, materiale e biotecnologia, dell'elettronica e l'elettrotecnica, mentre invece per quanto riguarda l'istituto professionale abbiamo la manutenzione e l'assistenza tecnica, c'è l'ottico, l'odontotecnico e inoltre i servizi della sanità e l'assistenza sociale. Per completare l'offerta formativa del nostro istituto non dobbiamo poi dimenticare anche il corso serale che si trova presso la sede di Favara. Il corso serale dà la possibilità agli adulti, a quanti hanno interrotto il percorso di studi, di poter riprendere questa attività e quindi riqualificarsi e conseguire un diploma. L'Istituto Fermi, come dicevamo, è un istituto che prepara i nostri giovani. A chiusura del percorso di studi i ragazzi hanno una doppia possibilità. Come dicevamo, possono inserirsi immediatamente nell'ambito lavorativo, ma nello stesso tempo possono proseguire con risultati notevoli anche tutte le facoltà universitarie. E brevemente quale opportunità offre il vostro istituto? Il nostro istituto, che è un istituto professionale e industriale, quindi tecnico-industriale, dà la possibilità di dare ai ragazzi un passaggio in più per quello che è il mondo del lavoro, dà la possibilità di poter iscriversi anche all'università. A tal proposito voglio andare a dire cosa? Voglio andare a dire che abbiamo ragazzi che sin da subito, dopo il diploma, sono riusciti ad essere agganciati da aziende grosse come l'Enel e non solo, ma anche aziende che lavorano nel loco. Voglio parlare di alcuni ragazzi che sono stati assunti da aziende agrigentine e che continuano a svolgere quell'attività grazie alla quale hanno conseguito delle abilità, delle capacità interessanti. L'industriale è un percorso molto importante. Noi abbiamo una serie di corsi in ambito tecnico che vanno dall'informatica alla meccanica meccatronica, elettrico elettronico e che dal punto di vista professionale abbiamo ad esempio l'ottico, l'odontotecnico, manutenzione e assistenza tecnica e i servizi sociosanitari. Voglio dire che la nostra scuola è molto attenta anche all'utilizzo dei fondi del PNRR. Ad esempio, tra qualche mese andremo ad implementare una serie di laboratori, abbiamo avuto finanziati più di 300.000 euro di fondi e riusciamo a spenderli in maniera oculata e adeguata e stiamo andando ad implementare una serie di laboratori
e di ambienti didattici innovativi sia nella sede principale di Aragona che nelle sedi associate di Racalmuto e di Favara. L'Istituto Fermi, essendo un istituto a indirizzo tecnologico, è una scuola molto attiva e presente sul territorio. Sono già attivi progetti del PNRR per rafforzare le competenze di base dei nostri studenti e potenziare le attività e lo studio che svolgono in classe. Inoltre la nostra è una scuola che è in rete non solo con il mondo delle aziende del territorio, ma anche su scala nazionale. I nostri ragazzi realizzano i progetti del PCTO, i percorsi trasversali per l'orientamento, nelle aziende anche all'estero. Sono stati in Spagna, in Portogallo, sono attivi ormai da anni anche i progetti Erasmus. Non solo i nostri ragazzi sono stati ospiti di scuole per progetti studio all'estero, ma tra qualche giorno aspettiamo anche un gruppo di ragazzi francesi che verranno a trascorrere delle settimane di studio e esperienza lavorativa anche qua nella nostra scuola. E per quanto riguarda i progetti in lingua straniera, sono stati realizzati e continuano a realizzarsi qua nella nostra scuola dei corsi di studio in inglese in collaborazione con l'Istituto Cambridge. Per quanto riguarda le attività extracurriculari, queste vengono arricchite anche da un laboratorio di musical e un laboratorio di teatro. Queste sono delle attività che aiutano i ragazzi a interagire anche con studenti delle altre classi e che rafforzano proprio il senso di appartenenza all'istituto, alla comunità scolastica e anche il benessere a scuola. L'Istituto Enrico Fermi ha una vocazione inclusiva molto forte e il cui obiettivo primario è quello proprio di curare quello che è il progetto di vita degli alunni, valorizzando le caratteristiche degli stessi e facendoli sentire parte integrante della comunità scolastica. Gli allievi vengono accompagnati nel loro processo di crescita fino al raggiungimento di un diploma che è immediatamente spendibile nel campo del lavoro, e questo rappresenta non soltanto il fiore all'occhiello del nostro istituto, ma anche una vera e propria garanzia per quanto riguarda i genitori che potranno vedere i loro figli realizzati. Con la testimonianza di Rosa Carmelo. Si sono trovate benissimo in questa scuola, hanno fatto il diploma, hanno finito il diploma a luglio, si sono diplomati a luglio, dopo 6 mesi già hanno trovato lavoro presso l'Enel, si trovano benissimo. E infatti c'è l'ultimo dei miei figli, si vuole iscrivere qua in questa scuola e siamo venuti qua oggi per iscriverlo.